E' che mi dici che sono stato individuato, non capisco un cazzo, capi? Potti, te ne compaggiosa! Ma son dentro la... Sì, sì, tu c'è tre dentro, so. Eh, l'ho visto uno. Uno è qua, Enzo, spara nel muro se riesce. Oddio! Ce l'hai a destra, Enzo, ce l'hai a destra! Oddio. Nella scuola buzzina, la scuola buzzina, si entra, oh, spara! Dai, sono messo io per te. Preso, preso. C'è, sono messo io per me. Madonna, eh. Rastora un drago ha fatto un pezzo con lo scudo che non si capisce. Oddio, si è impallato persino il gioco. Guarda! Infatti, l'ho buttato fuori! Anche a me. No, che schifo. Meno male che salvo la clip, porca traia, vaffanculo. Anche io l'ho, io ho giocato la clip, porca... Anche io l'ho, io ho giocato la clip, porca...